Allora, andiamo alla parola. Ieri pregavo, chiedevo al Signore, no? Cioè, una parola per condividere, perché avevo tante cose in mente. Sono in un momento che sono molto nel Vecchio Testamento, forse perché lo sto leggendo di nuovo e quindi ci sono tante cose che mi stanno chiamando l'attenzione. E poi ero tanto in dubbio perché venerdì Edison pure mi ha chiesto allora di cosa parli, ho detto non lo so, tante cose in mente, ma avevo un argomento deciso che sapevo che era su quello che dovevo parlare, che era riguardo all'obbedienza, non avere fede. Martedì abbiamo parlato, nella preghiera online abbiamo parlato, ricordate, nella preghiera online abbiamo parlato di fede, di chiedere più fede. E ieri sono riuscita a mettere insieme tutti i pensieri che avevo. Nel mentre aprite le vostre Bibbie, Rebecca proietta là, leggeremo i numeri 13 e 14. Ok? La domanda oggi, come titolo, diciamo così, di questa condivisione è come sconfiggere i giganti. E poi capiremo chi sono questi giganti. Un po' di anni fa, non lo so in Italia perché io ero in Brasile, si era creata una frase, si era cominciata a dire una frase molto famosa, forse perché è uscita una canzone che parlava delle promesse, no? Di un Dio di alleanza, un Dio di promesse, e quindi nel mondo gospel si era creata una frase di effetto che diceva così: chi ha una promessa non muore. In Italia avete sentito dai predicatori questo? Chi ha una promessa non muore, per dire, se io ho una promessa nella tua vita, fidati, tu non morirai. No, e questa è diventata tutti, cioè, sai, i predicatori delle conferenze, tutti usavano questa frase: tu hai una promessa non muore. Però mentre leggevo, io non ho trovato una disfunzione in questa frase, perché non è vero che anche chi ha una promessa muore. E qui in numeri 14, numeri 13, ok, allora leggeremo qualche versetto, però faccio un piccolo riassunto di cosa parla. Qui è quando Mosè, loro sono usciti dall'Egitto, hanno attraversato il mare Rosso, no? E il Signore aveva promesso al popolo di Israele la terra di Canaan, non so come si dice in italiano. Ok, Dio gli aveva promesso, ok? Allora arrivano a un certo, ma sappiamo, la terra non era vuota, c'erano altri abitanti, c'erano altre persone, c'erano altre città, però Canaan era una bella terra, era una terra fertile, e quindi per questo Dio aveva promesso a loro quella terra, perché Dio non ci promette cose che non sono buone, ok? Però poi Dio dice a Mosè chiama 12 principi. Sappiamo che avevano le 12 tribù di Israele e ogni tribù aveva un capo, un leader, no? Perché il Signore gli aveva ordinato così per ogni tribù, perché Mosè non poteva governare tutta quella gente da solo, e quindi Dio gli aveva detto: ok, nomina i leader, per ogni tribù un leader, un capo. Ok, il primo punto importante, quindi Mosè doveva chiamare 12 leader, 12 capi, 12 principi, quindi non erano persone qualunque, ok? Mosè li chiama e gli dice: andate a spiare, guardare la terra.
e loro sono andati in una missione di 40 giorni, no? Sono arrivati in quella terra, poi leggeremo qualche pezzetto perché non voglio, il testo è... Arrivano là, guardano, poi Mosè ha detto, prendete anche i frutti della terra e portati perché vogliamo vedere, no? Poi arrivano in un determinato, in una valle, la valle di Escol si chiamava, e hanno preso un grappolo d'uva che hanno portato in due. Ragazzi, io non riesco a immaginare un grappolo d'uva portato in due persone, no? Però la Bibbia non mentisce, quindi se era una terra di giganti, quindi era tutto grande, era tutto, no? Però c'è. Se la Bibbia dice che hanno portato in due, io ci credo perché credo nella parola di Dio. Quindi poi hanno preso altre cose, però quando sono andati sopra, hanno guardato, hanno visto che c'erano i giganti, c'erano i figli di Anak, c'era una popolazione forte, erano delle città fortificate e hanno avuto paura. Dove voglio arrivare? Allora, voglio arrivare ai punti, quali sono i nostri giganti? Quindi prendiamo i punti. Avevano una promessa, Dio gli ha promesso la terra, ok? Dio ha promesso, non è stato qualunque altro, un re, Dio gli ha promesso. Ha chiamato dei leader e sono andati. Tornano. Adesso leggiamo il primo verso, 13-27. Così capiamo cosa è successo. Numeri 13-27 dice così: e fecero il loro racconto dicendo: noi arriviamo nel paese dove tu ci mandasti, è davvero un paese dove scorre il latte e il miele, ed ecco dei suoi frutti. Quindi erano meravigliati di quello che c'era là. Soltanto il popolo che abita il paese è potente, le città sono fortificate, grandissime, e abbiamo anche visto dei figli di Anak. Gli Amalekiti abitano la parte meridionale del paese, gli Ittiti, i Gebusei, gli Amorei, la regione montuosa, e i Cananei abitano presso il mare lungo il Giordano. Ok. 12. Di questi 12, soltanto, dopo lo capiremo la storia, 2, Giosuè e Caleb, dopo parleremo di loro, si sono impossessati della promessa in quel giorno. Gli altri 10 non hanno visto tutto quello che c'era di buono, hanno visto tutto quello che c'era di buono, però hanno sopravvalutato quello che non c'era favorevole. Quindi la prima cosa, quando loro raccontano quello che hanno visto, raccontano una riga di cose positive e poi 10 righe di cose negative. Quindi il primo gigante non erano i figli di Anak, era la incredulità. Quindi il primo gigante che vediamo qui e che vediamo anche nella nostra vita che dobbiamo vincere è la incredulità. Ok? Poi nel verso 30 Caleb calmò il popolo che mormorava contro Mosè e disse: saliamo pure e conquistiamo il paese, poiché possiamo riuscirti benissimo. Quindi noi conosciamo la storia, sappiamo che soltanto Giosuè e Caleb entreranno nella terra.
ok? Poi capiremo ogni punto piano piano. Però quindi Caleb deve dire, ok, immaginate l'assemblea, sai quando facciamo le assemblee qua, no? Cioè uno dice una cosa positiva e poi partono 10 con tutti i punti negativi, non è così? In ogni riunione è così, perché siamo così, tendiamo a vedere solo quello che non va, ma non prendiamo possesso della promessa. E quindi qui loro hanno avuto, si sono lasciati prendere della incredulità. Poi c'è un altro gigante da vincere, che è la mancanza di identità. Nel verso 33 loro diranno così: ok, aspetta che mi sono persa qua. E abbiamo visto i giganti, i figli di Anak, della razza dei giganti, di fronte al quale ci sembrava di essere delle cavalette, e a tale sembravano a loro. Allora vi faccio una domanda: loro erano lì in agguato, ok? Spiavano la terra, i giganti li hanno visti. Vi faccio una domanda, o forse no, perché chi ha detto che loro sembravano delle cavalette? Loro stessi. Non sono stati i giganti che sono arrivati da loro e detto: Giovanni, tu sei una formica, ti schiaccio. No, perché non l'avrebbero detto, avrebbero fatto. Li avrebbero subito uccisi, schiacciati. Quindi sono loro stessi che fanno quel giudizio di loro. Siamo delle cavalette, ti amasseranno, quindi una mancanza di identità, perché Dio ha detto: andate, fate, io sarò con voi, io vi darò quella terra, perché siete il mio popolo eletto. Però loro si sono lasciati travolgere dalla minaccia, ma non si fermano là, hanno cominciato a mormorare, il mormorio. Se c'è una cosa che veramente penso che è una delle cose che dà fastidio a Dio, è il nostro mormorio. Sai perché? Perché mormorio, cercando la parola, significa brontolare, criticare, sparlare, diffamare, calunniare, pettegolare. Quindi quando noi mormoriamo stiamo facendo tutto questo nel confronto di Dio. Un conto è se io sparlo di mano, c'è un certo peso, ma è mano. Però quando io permetto che il mormorio entri, io sto sparlando, criticando Dio. E quindi loro cominciano con il mormorio. Leggiamo 14, nel numero 14:2, dice così: e tutti i figli di Israele mormorarono contro Mosè e contro Aarone, e tutta la comunità disse loro: fossimo pur morti nel paese dell'Egitto, e fossimo pur morti in quel deserto. Leggiamo anche il 27, perché c'è: fino a quando, qui a Mosè parlando, sopporterò questa comunità malvagia che mormora contro di me? E io ho udito i mormori che i figli di Israele fanno contro di me. Quindi mormoravano, perché quando mormoravano contro Mosè e Aarone stavano mormorando contro Dio, perché mica era un'invenzione della testa di Mosè e di Aarone tutto quello. Era la promessa di Dio, era la parola di Dio, era Dio che li aveva mandato. Ok? Allora loro cominciano a mormorare, guarda come abbiamo, il popolo di Dio non c'è memoria. Erano appena usciti dall'Egitto, avevano vissuto delle cose grandi, delle cose meravigliose, avevano visto tutto l'esercito di Faraò morto, annegato.
avevano la manna, avevano la colonna di fuoco, la nuvola, perché non ci ha fatto morire nel deserto. Quindi avevano vissuto delle cose intense, meravigliose, forti, alla prima sfida, perché non ci ha fatto morire nel deserto. Ci identifichiamo in questo? Che a volte Dio ha già fatto delle cose grandi per noi, ha già fatto dei miracoli, e quando siamo davanti a un gigante, una difficoltà, subito, perché? Perché cos'ha? Perché così? Perché io? Perché quello? Sono diventati dei mormoratori, dei lamentoni. Mosè non li sopportava più, ma nemmeno Dio, perché vediamo che cosa succede in avanti. Poi viene un altro gigante, la ribellione, perché allora lì non contenti i 10, ricordiamo, 12, 2, Giosuè e Caleb, fermi, saldi nella parola, nella promessa, sì, andiamo, facciamo, però gli altri 10 hanno provato a fare una ribellione. E qui c'è un segreto. Fino qui, no, Dio non aveva ancora dato il suo verdetto, che non entravano più, che non avevano ereditato. Ma quando loro si ribellano, versetto 4 del 14, e si dissero uno all'altro: nominiamoci un capo e torniamo in Egitto. Ecco, qui loro hanno firmato la loro sentenza di morte. E questo è dove, in questo punto, è dove Dio decide che solo Giosuè e Caleb sarebbero entrati. Fino al mormorio, fino a dubitare, fino a non avere un'identità, pure Dio va bene, diceva, sono umani, è normale. Però quando si sono ribellati, gli hanno detto: torniamo in Egitto, facciamo un altro capo e torniamo in Egitto. Lì Dio ha detto: no, adesso. È qui che si decide, perché solo Giosuè e Caleb entrerebbero, e gli altri 10 e tutti gli altri no. Perché si sono ribellati non contro Mosè, si sono ribellati contro Dio, perché Dio li toglie dall'Egitto in un modo miracoloso, gli promette una terra, e davanti alla prima difficoltà, perché non era nemmeno tanto grande per andare al mare, cosa dicono? No, torniamo in Egitto, torniamo alla schiavitù, torniamo al peccato, torniamo alla vecchia vita. Quante volte noi facciamo la stessa cosa? Stiamo camminando, stiamo percorrendo una strada, vediamo dei miracoli con il Signore, stiamo cercando di obbedire, però davanti a una situazione di difficoltà io dubito di chi è il mio capo. E dico: no, va bene, fino qua, va bene, Signore, ti servire era bello, però questa difficoltà no, essere credente è troppo difficile, essere cristiano è difficile, no, perdonare gli altri, sopportare la croce, sacrificare il mio, no, questo no, torna in Egitto. Continua a essere cattolico, buddista, spiritista, kardecista, quello che vuole. È quello che stavano dicendo. Tipo: no, questo Dio no, troppo difficile. Ma Giosuè e Caleb, loro hanno confidato nella promessa e non si sono ribellati. Fiducia più obbedienza è uguale alla conquista delle promesse che Dio ha fatto nella tua vita.
Quindi se tu vuoi arrivare, conquistare quello che il Signore ti ha promesso, perché ci sono cose che ci vengono date, ma ci sono cose che vengono conquistate nella vita. E Dio per loro stava facendo delle cose grandi, però la terra dovevano conquistare. E se leggiamo, e se avete letto, sicuramente vedete che loro dopo hanno combattuto con gli Amalechiti, con gli Amorei, e li hanno distrutti tutti. Però hanno lottato, non è? In alcuni casi Dio ha mandato anche gli angeli, però tante battaglie hanno vinto loro, ma avevano la certezza della vittoria perché Dio era con loro. Quindi non importa che cosa tu stai affrontando, qual è la battaglia che tu stai vivendo, non importa contro chi tu stai combattendo, tu hai una garanzia. Se Dio ti ha promesso, Lui è con te, combatte insieme a te e ti darà la vittoria. Se è qualcosa che il Signore ti ha promesso. Allora vediamo che cosa succede. Numeri 14:9 dice così: soltanto non vi ribellate all'Eterno e non abbiate paura di quel paese, poiché ne faremo nostro pascolo. L'ombra che ti proteggeva si è ritirata e l'Eterno è con noi. Non abbiate paura di loro. Qui Giosuè e Caleb cercavano di incoraggiare il popolo, cercavano di dire: non abbiamo paura, andiamo, Dio è con noi. E quante volte nella nostra vita noi sentiamo queste parole: no, non mollare, vai avanti, Dio è con te, però noi diamo più voce all'incredulità, non affermiamo la nostra identità e ci ribelliamo contro Dio. Allora nel verso 11 dice così: e l'Eterno disse a Mosè: fino a quando questo popolo mi disprezzerà? E fino a quando non avranno fede in me dopo tutti i miracoli che ho fatto in mezzo a loro? Io lo colpirò con la peste e lo distruggerò. Farò di te una nazione più grande e più potente di lui. La ribellione loro ha provocato l'ira di Dio. E quindi Dio decide: no Mosè, basta, elimino loro e faccio di te un nuovo popolo, una nuova nazione. Però Mosè, vi ricordate Mosè? Prima aveva detto: ma fino a quando dovrò sopportare questo popolo? No. Però Mosè era un leader. Mosè era anche un pastore nel senso anche delle pecore, no? Degli animali, ma era anche un pastore del popolo. Quindi un vero leader, anche se amareggiato, ferito, qui c'è un grande segreto. Anche se lui stesso aveva detto: fino a quando li dovrò sopportare? Quando Mosè ascolta questo da parte di Dio, Mosè intercede per lui. Quindi qui c'è un altro segreto molto importante. I veri leader, in tutti i sensi, non solo i pastori, i veri leader, i leader nella casa, il padre, la madre, i leader nella chiesa,
il leader della lode, il leader dei giovani, anche se a volte è arrabbiato, anche se a volte no, ti fanno tribulare, lui ha un compito davanti a Dio e quindi lui intercede anche per il mormoratore, anche per il lamentore. E Mosè non... È troppo bella questa parte. Leggiamo del 13 al 16, perché Mosè cerca pure di, non so se si può dire, barattare con Dio, no? E Mosè dice così: allora Mosè disse all'Eterno: ma lo udranno gli egiziani, di mezzo a quale tu hai fatto salire questo popolo per la tua potenza, e la cosa sarà risaputa dagli abitanti di questo paese. Essi hanno udito che tu, o Eterno, sei in mezzo a questo popolo, che gli appari faccia a faccia, che la tua nuvola si ferma sopra loro e che cammini davanti a loro, il giorno una colonna di nuvola e la notte una colonna di fuoco. Ora, se fai perire questo popolo con un solo uomo, le nazioni che hanno udito la tua fama diranno: siccome l'Eterno non è stato capace di far entrare quel popolo nel paese che aveva giurato di dargli, e li ha uccisi nel deserto. Guarda Mosè, non so se saggezza o se è stato proprio, come si dice? Astuto. Perché ha cercato di non barattare con Dio. Dio no. Se tu li uccidi, gli egiziani sapranno. Gli egiziani sanno che tu sei il loro Dio. Poi se li uccidi, loro diranno: visto il loro Dio non è stato in grado di farli entrare nella terra promessa. Veramente non sono arrivata a un... Perché poi Dio sembra un po' stupido dire, no? È come se Mosè avesse convinto Dio di non ucciderli, come se Dio ci ripensasse, no? Può dire questo di Dio è un po' strano, no? Ma se avesse visto più lungo Mosè, Cioè, o Dio voleva vedere fino a dove arrivava Mosè, forse stava provando Mosè, non aveva veramente l'intenzione di ucciderlo, ma voleva vedere quanto Mosè amava quel popolo, quanto Mosè sarebbe disposto a intercedere, non lo so. Ok, quindi Mosè cerca di persuadere Dio e ci arriva. E Dio perdona e cambia idea. Però nel versetto 29 vediamo un po' il verdetto di Dio per il popolo. No? E dice così nel versetto 20: e l'Eterno disse: io perdono come tu hai chiesto, quindi perché Mosè ha interceduto, vedi pure gli italiani hanno dubbi, queste parole difficili. Ok, ma come è vero che io vivo, tutta la terra sarà ripiena della gloria dell'Eterno, e tutti quegli uomini che hanno visto la mia gloria e i miracoli che ho fatto in Egitto e nel deserto, e nonostante ciò mi hanno tentato già 10 volte e non hanno ubbidito alla mia voce, certo non vedranno il paese che promisi con giuramento ai loro padri. Nessuno di quelli
chi mi hanno disprezzato lo vedrà. E quindi sappiamo che muoiono tutti nel deserto, anche Mosè non vedrà la terra. Questa è un'altra storia. Però è vero che c'è una conseguenza, no? Ok, entreranno, però c'è una punizione. La vostra camminata, che doveva essere di 40 giorni, durerà 40 anni. Allora vi faccio una domanda: quante volte delle cose che il Signore ci promette e che dovevano essere veloci, ma a colpa della nostra ribellione, a colpa del nostro mormorio, noi ficchiamo come un cane che gira intorno alla coda, no? Girando, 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 e non arriviamo. E a volte quello che doveva accadere velocemente ci anni per adempiersi. Colpa di Dio? No, colpa nostra, della nostra mormorazione, della nostra ribellione. Ma anche lì c'è Dio, perché durante i 40 anni, perdonami, durante quei 40 anni li ha provveduti comunque. Ha provveduto la manna, ha provveduto la carne, ha provveduto i vestiti, ha provveduto le scarpe, ha provveduto l'acqua, ha provveduto la nuvola per proteggere, il fuoco per riscaldare. Quindi nonostante quelli non li ha abbandonati, ma hanno girato nel deserto per 40 anni. E noi quanti anni giriamo? Giriamo, preghiamo. Non sarà forse non perché noi stiamo pregando, ma perché noi stiamo obbedendo? O perché sì, siamo in un determinato momento della nostra vita piena di fiducia, crediamo, però nella prima difficoltà lamenti, mormorio, incredulità. Sai qual è la cosa peggiore? A volte dico riguardo all'identità, non è quello che loro pensano di noi. A volte la cosa più difficile non è se Giovanni ha un certo giudizio di me, perché lui mi conosce qua della Chiesa, ma io che mi conosco e mi guardo allo specchio e tante volte ho dubbio riguardo alla mia identità, chi sono, se Dio mi ha chiamato veramente, se veramente dovevo venire in Italia, se veramente dovevo fare il missionario, se dovevo fare il pastore, se dovevo venire a Varese. Sono lì i dubbi che mi fanno retrocedere o girare come un cane intorno alla coda. Giudizi che faccio io di me stessa. I dubbi della mia identità in Cristo che mi fanno girare e non arrivare alle promesse di Dio. Però io questa mattina vi invito poi a leggere il 13, il 14, il 15, sapendo tutti i numeri, perché vedrete quanto Dio è stato buono prima dopo. Però vengo a noi questa mattina. Faccio una domanda: tu vuoi ereditare le promesse che Dio ha fatto per te? La tua vita? Mi piace tanto, sai, perché arriverà un determinato momento più avanti che Giosuè dice così. Lui quando è stato chiamato, no, per guidare aveva 40 anni, dopo aveva già 80-85, e lui risponde così: io ho la stessa forza di quando tu mi hai chiamato 40 anni fa. Quindi la fiducia, il vigore, un uomo di 80 anni, ma anche in quell'epoca non ha modo di avere lo stesso vigore, sono rari. No?
50, per quanto voglia essere attiva, non ho lo stesso vigore di quando avevo 20. Però quell'uomo risponderà in quel modo, perché era fiducioso. Anche se era rimasto 40 anni nel deserto, lui credeva e era desideroso di vedere adempiersi la promessa. Forse in questa mattina tu sei qui e i giovani, sai, i giovani si chiediamo a loro quello che Dio per loro ha promesso un mese fa, loro sono già in ansia, no? Un mese fa Dio mi ha detto questa cosa, non è ancora successo, perché per loro la vita va veloce. Però forse se io arrivo a Angelina o arrivo a Gianfranco o a Roberto e chiedo così, ma tu le promesse che Dio ti ha fatto come sono? Se mi potranno rispondere, sì, ci credo, però sai, sono passati 30 anni, 40 anni. Forse nemmeno si ricordano più, perché a volte Dio ci deve anche ricordare delle promesse. Forse ci sono cose nella mia vita che io non mi ricordo più, che sono cresciuta nella chiesa, quindi sicuramente ho ricevuto le parole, direzioni da parte di Dio quando ero ancora ragazza e già non mi ricordo più. Ma lui ricordava. O forse tu sei qui, ma non hai fiducia più che le promesse che Dio ha fatto per la tua vita si possono adempiere. Io parlo di ogni tipo di promessa. La tua famiglia è salvata, i tuoi figli, non so, marito, padre, madre, guarigioni di una malattia, di un problema di salute. Possiamo andare anche alle cose materiali, una casa, una macchina, una carriera. Ci sono tante promesse. Un ministero. Dio ti ha chiamato al ministero. Ma sono passati 40 anni e tu non ti sei mai preparato per quello. Non sei andato a studiare, non ti sei consacrato, non hai pregato abbastanza, non si adempirà a te. Perché le cose vanno conquistate. Se Dio ti fa una promessa di darti una macchina, ma se tu non hai la patente, scusa, la macchina non arriverà. La patente la devi fare tu. Dio ti chiama al ministero, ti chiama, sì, ho una chiamata, però se tu non cerchi Dio, se tu non leggi la parola, non vai a fare la scuola biblica, non ti consacri, non si adempirà, perché vanno conquistate, ci sono cose che devi fare te. Quelli impossibili fa Dio, ma quelli che sono naturali, terreni, li fai te. Ma per farli tu devi confidare nella promessa. Tu devi confidare soprattutto in chi ci ha fatto la promessa. Come genitori, noi siamo i primi a volte a screditare Dio in questo. Perché noi come genitori, sai, i figli vengono e dicono, mamma mi compri la caramella, e tu dici così, sì, dopo la cena. No? O il figlio ti chiede la bicicletta e tu dici sì, a Natale, però a volte noi non lo facciamo. E sai cosa succede? Dopo un po' i figli non credono più. I figli non ci credono più. Quando sono già grandicelli, no? Oppure si dice lui fa, sì, vabbè. Poi quando tu arrivi, oppure li sorprendo, lo so, perché lui mio può dire questo, alcune volte io dicevo sì, dopo vediamo, dopo facciamo e non lo fa. Poi a un certo punto qualcosa che io dicevo a lui dicevo, vabbè, non ci credeva più, perché ho fatto io, sono io che mi sono screditata. Ma Dio non è così, Dio non mentisce. Se Dio ti ha dato una promessa, Lui la adempie.
capire cosa tu devi fare, qual è il tuo compito per adempersi, perché le cose vanno conquistate. No, perché anche Re del Cielo è conquistato per forza. Quindi in portoghese c'è un'altra frase che dice: la vita non è una fragola. Così, non è una fragola, vanno conquistate, vanno sudate, vanno combattuti, ci sono delle battaglie, ma noi abbiamo una garanzia. Allora io ti voglio dire questa mattina, tu vuoi ancora? Tu credi ancora? Vuoi arrivare alle promesse che Dio ti ha fatto nella tua vita? Vuoi entrare? Sai che entrare nella terra promessa possiamo dire anche come entrare in un luogo di sicurezza, di abbondanza, di intimità, di una vita con Dio. C'è anche quel senso lì. Entrare nella terra promessa vuol dire anche vivere una vita serena con Dio, indipendentemente di quello che ci circonda. Entrare nella terra promessa vuol dire anche in mezzo alla guerra che sta per, no? Siamo in mezzo a un rumore, essere tranquilli, sereni, che tu morirai quando Dio decide e forse muoiono tutti, tu rimani perché Lui ci ha dato una promessa. Quello è entrare nella terra promessa. Però la prima cosa è lascia l'incredulità. Il popolo evangelico, io penso che è più increduli di tutti. Tra tutti i cristiani, tra tutti quelli che credono in Cristo, forse gli evangelici sono i più increduli, perché noi siamo immediatisti. Se non succede domani, vabbè. Ma io parlo di me, non parlo di nessuno qua, parlo prima a me. La seconda cosa, afferma la tua identità in Cristo. Afferma la tua identità, ti metti come no, io credo. Possono morire tutti, non importa quello che succede, non importa se ci sono giganti, non importa se c'è Putin, se c'è Trump, non importa se c'è la bomba atomica, non importa se c'è la crisi, io so in cui credo. E il Dio che mi ha promesso, Lui farà nel suo tempo, nel tempo giusto, e io mi faccio quello che è la mia parte, mi metto in moto, mi guardo allo specchio e dico: ok Anna, tu sei peccatore, tu sì, hai mollato, sì, tu crolli ogni tanto, però io vado avanti perché io so in cui io credo, io so che Dio mi ha chiamato, io so che non importa le difficoltà che mi stanno davanti, io vado. Perché quello che Dio ha già fatto per me, io non posso dimenticare, non posso avere la memoria corta. Non mi posso scordare che mi ha tolto dall'Egitto, che mi ha tolto dalla schiavitù, che mi ha tolto dal peccato, che mi ha già guarito, che mi ha già liberato, che mi ha dato lo Spirito Santo. E allora, davanti alla difficoltà, cosa faccio? Comincio a mormorare, a lamentarmi? No! E l'ultima cosa, non essere ribelle. Non ribellati contro Dio. Se Dio ti dice di andare a destra, vai a destra. Se ti dice di andare a sinistra, vai a sinistra. Se ti dice di fare il cammino lungo, fai il cammino lungo, non prendere scorciatoie. Anche se ti può sembrare più veloce o più facile, non farlo. Non farlo. Fai
quello che Lui ti ha detto di fare. Se ti ha detto di aspettare, aspetta. Se ti ha detto di avanzare, avanza. Vi ricordate quando cadono le mura di Gerico? Sembrava folle. Fai 7 giri, suonava troppo. Cioè, a volte sembra che Dio ci scherza. Però quando si obbedisce, le cose succedono. Capito? Però è folle, tante volte è folle. È folle perché è fuori. Noi non arriviamo perché noi non conosciamo il futuro. Tu non conosci il tuo futuro, sapevo. Nemmeno io. Ma io conosco Dio. E se Lui ha promesso, si adempirà. Quindi non devo stare a fare domande. Se Lui mi dice di andare a Varese, vado a Varese. Se mi dice di andare a Verbania, vado a Verbania. Se mi dice di... Sai quante volte? A volte sappiate un po' la nostra storia, no? A volte c'è il mio capo, che conosce anche mio marito, lui dice sempre: tuo marito è fuori. Io non so come vivete così, cioè, girare, fare. No. Perché ho detto: vai lì, vai qua, ma c'è, o cosa c'è? Se chiedete a Edison di cosa lui è sicuro di quello che Dio ha detto a lui di fare. Tutto il resto, nessuna sicurezza. Noi non poniamo la nostra sicurezza nelle finanze, nelle conoscenze. Quando siamo venuti in Italia non sapevamo una parola in italiano. Io no, lui aveva fatto un corso che ha servito a poco. Non avevamo le finanze, non avevamo niente. 3 figli, adolescenti, che non volevano venire qua. E nemmeno la moglie voleva venire qua. E Dio ha provveduto tutto, ha fatto, ha aperto il mare, ha fatto tante battaglie, tante difficoltà. E così avanti, quando siamo andati a Londra, quando siamo tornati a Roma, poi quando siamo venuti a Verbania, tutte cose per noi folle, pazzie. Se racconti a gente che non ha fede dirà: siete, ma a volte anche i nostri figli pensano che siamo matti. Però forse più avanti, no, quando loro racconteranno ai loro figli, ai loro nipoti, diranno: mio papà aveva fede, ha commesso tanti errori ma aveva fede. Quindi non ribelli. Non siate ribelli. Avere dubbi è normale, siamo umani, ma non possiamo ribellarci. Non possiamo ribellarci contro Dio, perché la ribellione ci fa non ereditare la terra promessa. Quindi confida in chi ci ha dato la promessa. Se Lui ti ha promesso, sii obbediente e succederà. Il mio Dio e il tuo Dio è un Dio di parole. Lui non mentisce, ma cambia idea. Ricordatevi, quindi non prendiamo questa teologia di che mi va tutto bene e che posso tutto. No, c'è un prezzo di obbedienza. Giosuè e Caleb entrarono perché hanno obbedito e ebbero fiducia nel loro Dio. E anche tu puoi entrare, anche tu puoi prendere possesso di ogni promessa che Dio ci ha fatto. Basta che tu obbedisca.